La giornata mondiale della natura è stata onorata dal WWF Sicilia Area Mediterranea in un incontro con i ragazzi delle scuole elementari e medie di Villafranca Sicula, dove al centro diurno erano attesi dal sindaco Gaetano Bruccoleri, dal dirigente scolastico Vito Ferrantelli, dall'insegnante e referente del progetto dell'Istituto Roncalli Elena Accardi. L'incontro si è aperto con un collegamento con il centro di recupero tartarughe marine di Lampedusa, dove Daniela Faggi ha spiegato ai ragazzi la delicatezza e la fragilità dell'ecosistema marino e di come l'uomo può intervenire attraverso l'uso sapiente delle sue conoscenze. A seguire quindi il presidente del WWF Sicilia Area Mediterranea Giuseppe Mazzotta, che si è soffermato sulla bellezza del sapere e di quanto bello sia essere volontari di un'organizzazione planetaria come il WWF, riconoscibile in tutto il mondo e con attività che riguardano l'ambiente a 360 gradi. Poi è stata la volta dell'ingegnere Mario Di Giovanni, esperto WWF, che ha rappresentato gli scenari dovuti all'emergenza climatica in atto e di quanto sia urgente e necessario porvi rimedio ai quasi prodotti dell'umanità nel corso degli ultimi 100 anni. Quindi i ragazzi hanno posto tanti bei quesiti ai quali i rappresentanti del WWF hanno risposto senza reticenze con un linguaggio semplice e diretto. Abbiamo riaffermato come sia importante rivolgersi alle generazioni in crescita, informazione, unica speranza in un'epoca in cui la gerontocrazia impera, ma questo perché evidentemente il nuovo non riesce ad avanzare.